Forse erano qui da quasi un anno i resti di un uomo ritrovati casualmente in questo campo incolto, a pochi metri dalla rotonda che porta ai grandi centri commerciali di Marghera, a pochi metri da un tratto di strada percorso ogni giorno da migliaia di automobili, di camion, di mezzi pubblici. Lo scheletro è stato notato in mezzo ai rovi da un operaio che era salito su un pilone dell'energia elettrica. La polizia ha trovato un portafoglio con una carta d'identità intestata ad un 23enne croato. Dai primi accertamenti non risulta avere precedenti penali. A suo nome non sarebbero state presentate denunce di scomparsa e non è nemmeno presente nelle banche dati in cui finisce chi è oggetto in Italia di una semplice identificazione. Sul posto sono intervenuti il medico legale e gli esperti della scientifica. I resti sono stati quindi trasportati all'obitorio di Padova per ulteriori accertamenti. Se per il momento nulla si sa della vita del proprietario della carta d'identità, per la quale è stato anche interessato il consolato croato, qualche ipotesi in più su quale sia stata la fine dell'uomo ritrovato a Marghera può essere formulata per la presenza di fratture scomposte che appaiono compatibili con una fatale caduta dall'alto, probabilmente proprio dal traliccio ai piedi del quale è stato ritrovato.